Ciao, in questo video analizzeremo il modificatore Curve. Innanzitutto controllare l'impostazione della scheda Render Properties, Color Management, il profilo colore impostato su Filmic e Look su None, e i valori di Exposure e Gamma siano rispettivamente a 0 e 1. Use Curve non selezionato. Questo ci assicura di non avere un profilo colore attivo, lo possiamo abilitare in un secondo momento. Per applicare un modificatore Curve, dopo aver selezionato la strip, aprire la sidebar del sequencer e nella scheda Modifiers fare clic su Add Strip Modifier Curve. Abbiamo quattro tasti su cui intervenire. C Combined RGB è la somma di tre colori. R rosso, G verde, B blu. Sostituiamo l'editor Type File Browser con Video Sequencer usando la scorciatoia Shift più F8 e Sequencer con Preview, Image Preview con Luma Waveform per poter apprezzare le modifiche alla curva. Per capire il funzionamento dobbiamo considerare che gli interventi lungo l'asse verticale andranno ad influenzare, partendo dal basso, le ombre, i mezzi toni e le alte luci. L'asse orizzontale invece sposta il valore, a sinistra è il massimo, a destra è il minimo. Quindi, spostare un punto verso l'alto e verso sinistra schiarisce. Mentre spostare verso il basso e verso destra scurisce. L'utilizzo principale di questo strumento è il controllo del contrasto, che si ottiene con una curva indicativamente come quella in figura, in modo più o meno accentuato in funzione delle proprie esigenze. Una curva di tipo opposto invece ridurrà il contrasto. L'uso di un singolo canale può portare a dei risultati particolari. Sopra il grafico della curva abbiamo una serie di strumenti. Zoom in, ingrandisce la vista. Zoom out, riduce la vista. Il menu a tendina presenta alcune opzioni. Reset view, in caso di ingrandimento ripristina la massimizzazione della vista. Vector handle. Le maniglie vettoriali creano linee rette. Out handle. Le maniglie vettoriali creano delle curve morbide. Out clamped handle. Le maniglie vettoriali creano delle curve morbide che prevengono l'overshoot. Extend horizontal. Fa sì che la curva rimanga orizzontale prima del primo punto e dopo l'ultimo punto. Extend Extrapolated fa sì che la curva venga estrapolata prima del primo punto e dopo l'ultimo punto in base alla forma della curva. Reset Curve resetta la curva. Clipping Option forza dei limiti minimi e massimi in X e Y. Delete Point cancella il punto selezionato.
Come per il modificatore Color Balance, possiamo limitare l'influenza del modificatore ad una maschera che può essere una strip presente nel sequencer o una maschera precedentemente creata. Aggiungiamo una strip testo e ne modifichiamo le proprietà secondo le nostre esigenze. Selezioniamo la strip video a cui abbiamo applicato il modificatore Curve e dal campo Mask scegliamo la strip Text. Ora il modificatore agirà solamente nelle aree soggette alla maschera testo. Una maschera bianca sarà completamente opaca, mentre una nera trasparente. È possibile scegliere qualunque valore intermedio e animarlo con la funzione Animate Property. Per un esempio, vedere il video numero 16 di questa playlist. Creiamo una semplice maschera. Sostituiamo l'editor type Video Sequencer con Movie Clip Editor, con la scorciatoia Shift più F2. Chiudiamo eventuali sidebar premendo N e T. Apriamo la strip premendo Open e navigando nelle directory. Modifichiamo l'editing context da Tracking a Mask. Dal menu Add scegliamo Cycle. Premiamo G per spostare, SX per scalare orizzontalmente e SY per scalare verticalmente per formare ad esempio un'ellisse. Selezioniamo la strip video e nel campo Mask Input Type scegliamo Mask, dal relativo campo la maschera appena realizzata. Ora il modificatore Curve avrà effetto solamente nell'area della maschera selezionata. Per una guida dettagliata sull'uso delle maschere, fare riferimento al relativo video dedicato.